Al guaracino che andava per mare venne la voglia e si volle ammogliare. Si fece cucire un bel vestito di scarpe di spine pulito pulito, con la parrucca ben cotonata, tutta di nastro infiocchettata, con lo sciabos, con le polsini a punta inglese molto fini, con i calzoni di rete di fondo, scarpe e calze di pelle di tonno, il pastrano col mantellino di alghe e peli di bue marino, coi bottoni per fare colpo, d'occhio di seppia e occhio di polpo, fibbie e spade una quadratata, col nero di seppia e pelo d'occhiate. Due bellissimi braccialetti di conchiglie fatte a pezzetti, un cappello gallonato da un codino di luce salato, tutto stirato, inamidato, faceva il bello nel vicinato e girava di qua e di là per trovarsi la sua metà. La sardella sul balcone stava suonando il chitarrone, con la sua bella vocetta canticchiava una canzonetta che parlava così, mi pare, della figlia di una comare che ha lasciato il fidanzato perché niente le ha regalato. Il guaracino la guardò, della sardella si innamorò, prese contatto con la bavosa che era esperta e maliziosa e che fu ben compensata per portarle l'imbasciata. La bavosa con molto tatto alla sardella disse il fatto. La sardella udito ciò, rossa rossa diventò, morta di scorno senza indugio, sotto uno scoglio cercò rifugio. Ma la nonna, la vecchia rossa, disse: non fai schifettoso, se fai così non trovi barco, ti resta la voglia di avere un marito. Se vuoi mettere casa su, tante sport non fare più, la vergogna cara di costa, devi fare la faccia tosta. Incoraggiata la sardella subito corre alla finestrella, fece capire a quello là che non ci sono difficoltà. Ma la patella che sempre spia tutti i fatti della via la chiamò banderone, svergognata senza parole, che rinnegava l'alletterato suo legittimo fidanzato. Detto fatto da lui andò e ogni cosa gli spifferò. Non appena lo seppe quella, avendo un diavolo per capello, corse in casa e tosto si armò, come un mulo si caricò, 100 schioppette sulle spalle, stoppacciarina, polvere, palla, morta e spingarda, pugnalaccette, le tasche piene di baionette. Prese 70 pistoloni, 80 bombe, 90 cannoni, e come un guappo malandrino andava cercando il guarracino. Per disgrazia di costumi, in mezzo alla piazza che incontra lui, afferratolo per il colletto, gli gridò: ah, maledetto, tu vuoi essere mio rivale e ti manda all'ospedale. Puffate, paffate, pugni e mazzate gli dava, pizziche ginocchiate, graffi, morsi, indiate, schiaffoni, calci in bocca, cazzottoni e ogni genere di percosso da lasciargli ammaccate le ossa. A questi strilli, tonfi e lamenti vennero fuori amici e parenti, chi con mazzuolo, chi con martello, chi con la spada, chi col coltello, chi con lo spiedo, chi con la sbarra, con la labarda, la scimitarra, un lungo pezzo di torrone ben riposato come un bastone. Padre, figlie, moglie e mariti, non si contavano più i feriti, tutti i pesci correvano a schiere scegliendo ognuno la propria bandiera, e che vedesti sarde orata, soglia la losa, denti ciocchiati, scombri, marmo, luce, storione, spondille, cefali, capitoni. Pesci, palombi e pescatrici, scorfani, cerne, ricciole, alice, stelle di mare, gronche e murene, cavo, doglio, orche e balene, pesci, cane, merluzzi, aringhe, cefali, tracene, tote, tinghe, pastinache, granchi, bianchetti, polpi, seppie, calamaretti. Pesci, spada, gambere, anguille, razze, sarghe, tonnaguglie, pesci poveri, pesci ricchi, vongole, ostriche, cannolicchi, ricci, granche, padelle, bavose, polpi incinte, vedove, spose, cipolle, ghiozze, musde, triglie, le foche monache con le figlie. Murice, saure, spigole, sarpe, chi con gli zoccoli, chi con le scarpe, la diligenza delle poste portò al galoppo mille aragosti, pesci di tutte le lingue e nazioni, prima pochine, poi 1000 milioni, fiammate, spare, scintille, lampi, stiamo lontani, Dio ce ne scampi.
senza risparmio le bastonate, non si contavano le pietrate, su tutti i fronti della battaglia si udiva il fuoco della mitraglia, te le rifugiate, le schioppettate, tu quei pistoloni, bum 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 là i cannoni. Ma di cantare mi son stancato, sto rimanendo senza fiato, ti ho divertito però adesso, pubblico mio, dammi il permesso, se queste rime ti son piaciute, facciamo un brindisi alla salute, perché l'ugola si è seccata dopo questa spolmonata.